Pista! Mo ti cominci a muovere nell'acqua tua, eh? Lotto mentre lo scorpione Vai! Agita tutta la coda Perché ci sono un sacco di belle novità per te, eh? Qualche maschietto che è adatto a te Che diventi una sorta di sirenetta Però abbassa un po' le penne, anzi le squame, eh? Sempre umili bisogna essere, hai capito? Perché se no non ci cascano nella rete, hai capito? Ciao, eh? Ciao! Divertiti!